Quando eravamo piccoli, disegnavamo il mondo con un cerchio. Poi c'era un grande mare e un grande cielo sparpagliato intorno alla terra, fatta di chiazze marroni, irregolari, e verdi di alberi fortissimi. Il sole era sempre a parte, dato in dono a un angolo del foglio, meraviglioso nel sorriso e negli occhi buoni, imprevisto perché disegnato per ultimo come l'uomo plasmato nella creazione, compimento e giustificazione di tutto. Benché non ci fosse niente di interessante da vedere in un pezzo di carta così, e quei nostri lavori siano stati ormai tutti buttati via, per un momento abbiamo creduto a un mondo stupendo e alla forza che poteva contenere nelle sue conchiglie. Per grande istinto, i colori erano intensi, come a voler togliere dall'abito le pieghe inopportune. Ma a me restano impressi i quadretti del foglio, quelli appena percepibili, grigetti e regolari come cellette senza miele, che una volta, almeno una volta, abbiamo coperto con tante matite in tinte sfumate, immaginando un mondo amato, senza mali e con giorni bellissimi da raccontare, come quello di questa sera, perché qui, a casa, tutte le sere, il cielo siede a parlare con gli uomini, diventa rosso e poi scompare nel buio. C'è la riva del mare e la riva del giorno. Le mani dei bambini le indicano perché entrambe, per un solo momento, contengono quel gigante buono e rotondo del sole che a quest'ora cammina più veloce e scende giù. E magari avviene proprio così ogni sera. Un bambino indica l'orizzonte pieno di sagome nere e quando riporta in basso la sua mano e il suo dito, spegne la luce dietro i tetti e le cime degli alberi e accende la sera per tutti noi con un gesto felice. Così, semplicemente così.